Crilli di settembre esitano nella notte, incerti, riempiono il puio di singhiozzi leggeri. È andato veloce questo tempo di fine estate. Un'altra volta ancora ricorderemo ciò che siamo stati. Tacciono i grilli sotto la pioggia, nascosti nel prato lucido e scuro. Desiderio di sentire anche per poco il bisbiglio notturno delle foglie.